Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto per quanto riguarda l'informazione su friulitv.net, edizione del pomeriggio per quanto riguarda i nostri live. Apriamo subito con il riepilogo del drammatico incidente che è avvenuto questa mattina poco prima delle 10, dove un piccolo velivolo è caduto nei pressi di Codroipo, 2 persone a bordo, purtroppo c'è una vittima. Il servizio. E di un morto e di un ferito grave il bilancio di un incidente aereo avvenuto questa mattina, poco prima delle 10, in una zona boschiva a Prati di Loreto, a Codroipo. Per causa al vaglio delle forze dell'ordine è precipitato un ultraleggero che si è incendiato al contatto con il suolo. Sul posto sono giunte 2 squadre del locale distaccamento dei Vigili del Fuoco con il supporto di un'ulteriore squadra, l'autobotte e il funzionario di guardia da Udine. Per uno degli occupanti del velivolo, il passeggero Mauro Caporale, 39 anni, il personale medico del 118, intervenuto con l'elicottero, ha potuto soltanto verificare il decesso, mentre il pilota, un uomo di 62 anni di Porcia, è stato elitrasportato a Udine in prognosi riservata. Secondo una ricostruzione, l'aereo era appena decollato da una vicina aviosuperficie. I vigili del fuoco stanno operando per la messa in sicurezza dell'area. La stessa zona dell'incidente è stata interdetta per permettere agli inquirenti di operare nel recupero dei rottami e avviare le prime indagini di polizia giudiziaria. Cambiamo argomento e parliamo di economia. Nell'anno pandemico 2021 come sono cambiate le dinamiche di export del settore legno arredo regionale e quali sono oggi i nuovi scenari geopolitici? Il cluster legno arredo casa Friuli Venezia Giulia torna con l'evento Top 50 per fornire agli addetti ai lavori la periodica analisi dei dati dell'export assieme a una panoramica sullo stato di fatto del comparto. Focus della serata, organizzata in collaborazione con Intesa San Paolo, rischi e opportunità legati alla crisi pandemica. Top 50 mercati in programma lunedì prossimo alle 17:30 presso il Palazzo Antonini Maseri, sala d'onore dell'Università degli Studi di Udine in via Gemona 5. Alle 17:15, prima del convegno, si terrà una breve visita guidata dell'edificio a cura dell'Ateneo Friulano. Ed ora una notizia dell'ultima ora, dunque, perché mentre stiamo andando in onda ci stanno arrivando gli aggiornamenti. Intervento in corso da parte dei Vigili del Fuoco nel Medio Friuli, nella zona di Coseano, per un incendio in un campo a fuoco 10 rottoballe. Questa è la notizia che ci ho appena aggiunta e poi c'è un altro intervento in corso, ma speriamo insomma di darvi ulteriori aggiornamenti nel corso del telegiornale. Ci scusiamo per questi cambi al volo, ma siamo in diretta e come vedete a volte la diretta anticipa quello che accade. Adesso restiamo in tema, ma ci spostiamo a Villa Marin. Capillarmente diffuse sul territorio, le Proloco salvaguardano la cultura, le tradizioni e le eccellenze enogastronomiche del Friuli Venezia Giulia. Questo è il messaggio che l'assessore regionale alle attività produttive e turismo Sergio Emilio Bidi ha rivolto oggi all'assemblea ordinaria annuale del Comitato regionale delle Proloco, che quest'anno organizza negli spazi di Villa Manin in concomitanza con Sapori Proloco. L'esponente della giunta regionale, nel portare il saluto dell'amministrazione, ha ribadito il convinto sostegno dell'esecutivo regionale al mondo delle Proloco. Inoltre ha ringraziato i sodalizi per il lavoro svolto nei 2 anni di pandemia, quando le Proloco, con i loro 20.000 volontari, sono state ancora una volta collante sostegno delle nostre comunità. E con questa notizia chiudiamo qui questa pagina informativa. Chiaramente se avremo ulteriori notizie in merito a incendi in corso in Friuli Venezia Giulia, gli altri fatti di cronaca, chiaramente attraverso le nostre pagine social oppure sul nostro sito friulitv.net. Grazie per la visione e l'ascolto, non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. C'è chi ti promette la luna, chi ti promette le stelle, chi farà un nuovo universo se sarà il caso. Noi non ti promettiamo, facciamo. Media Triveneto, il nuovo network del Nord-Est.
Chiama senza impegno allo 0434 31 63 25, orario ufficio, da lunedì al venerdì. info@mediatriveneto.com.